Gesù replicò all'Eguleio e raccontò Un tizio se ne scendeva da Gerusalemme a Gerico quando fu attaccato dai banditi Lo denudarono, lo massacrarono di botte e se ne andarono, lasciandolo mezzo cadavere Per caso scendeva di lì un sacerdote del tempio che lo vide e passò oltre Lo stesso un levita, capitato sul luogo fece qualche passo e vide il disgraziato ma tirò dritto Da quelle parti sopraggiunse infine un samaritano in viaggio, lo vide e ne fu profondamente scosso Gli si avvicinò e gli fasciò le ferite versandoci sopra olio e vino Poi lo fece montare sulla propria cavalcatura Gli trovò alloggio in una locanda e si prese cura di lui E domani tirò fuori due denari E pagò il locandiere dicendogli Prenditi cura tu di lui Se poi ti trovassi ad affrontare spese ulteriori ti rimborserò al mio ritorno A giudicare da fuori Dimmi, chi dei tre è stato vicino al poveraccio attaccato dai banditi? Il leguleio rispose L'uomo che lo ha soccorso e ha provveduto a lui E Gesù? Bene, allora fa come lui Amare chi ci è vicino significa non gioire delle ingiustizie che altre patiscono ma festeggiare insieme la verità che vince Amare chi ci è vicino è soffrire di tutto Confidare in tutto Sperare tutto Resistere a tutto Questo amore non è destinato a finire Le profezie invalidate Le lingue scompariranno La conoscenza vanificata Perché conosciamo solo parzialmente E solo parziali sono le nostre profezie E tutto ciò che è parziale Sarà cancellato dalla perfezione Quando la perfezione arriverà Come quando ero bambino Parlavo da bambino Pensavo da bambino Ragionavo da bambino Poi Mi sono fatto uomo E ho chiuso con le parole I pensieri I comportamenti dei bambini Ora noi vediamo Attraverso uno specchio Per vaghi Enigmatici riflessi Allora vedremo Faccia a faccia Ora io conosco parzialmente Allora io conoscerò integralmente Come Dio integralmente Conosce me Insomma Tre cose sopravvivono e durano Avere una fiducia incrollabile in Dio Sperare contro ogni speranza Amare chi ci è vicino Ma amare chi ci è vicino È più di tutto Amate dunque Chi vi è vicino Aspirate sempre ad amare Chi vi è vicino Chi vi è vicino Grazie a tutti